Venga tu dal cielo o dall'inferno, che importa beltà? Mostro enorme, pauroso, ingenuo, se il tuo occhio e sorriso, se il tuo piede aprono per me la porta di un infinito adorato che non ho conosciuto, da Satana o da Dio, che importa? Angelo o sirena, che importa se tu, fatta dagli occhi velutata, profumo, luce, mia unica regina, fai l'universo meno orribile e questi istanti meno gravi? Un'altra donna, Erika Young, la mia scopa col ciuffo di rose. La mia scopa col ciuffo di rose, che invita al buio con la corona di cardi, che sollecita al cielo, vola sopra i tempi della distruzione, vola mentre lui mi crede al sicuro, vola sopra i cieli di arancia, di cocca, nuvole di melograno. Lui mi crederà al sicuro in quel letto impaurita, l'idea di un volo tanto fantastico. È di quel letto che ho paura. Volo tra le nuvole, le stelle, con la pioggia, con il vento e la tempesta, con la mia scopa meravigliosa. Se brucerò per questo. E come saranno belle le mie ceneri, e come sarà bella la mia bella scopa dalla coda di cometa. Ho abitato l'aria nera col coraggio della notte, sognando il dolore e il male ho compiuto il mio viaggio, sopra le case della gente, ad una, solitaria, impazzita. Ho trovato le calde caverne nei boschi, le ho riempite di pentole, sculture, scaffali, armadi, sedie, oggetti, sete, innumerevoli. Ho preparato la cena ai vermi, a topi, ad elfi, piangendo e riaggiustando le incongruità. Ho ballato e danzato nuda, ho parlato a fiumi e ruscelli, ad ogni creatura nelle notti più gelide e più calde. Ho ascoltato e ho amato. Una donna così viene fraintesa. Ho imparato le ultime strade illuminate, sopravvivendo con le fiamme alle cosce, le costole rotte dalla ruota. Una donna così non si vergogna di morire. Adesso continuiamo con una breve poesia di Pablo Neruda che si intitola Donna completa. Donna completa, mela carnale, luna calda, denso aroma d'alghe, fango e luce pestati. Quale oscura chiarità s'apre tra le tue colonne? Quale antica notte tocca l'uomo coi suoi sensi? Amare è un viaggio con acqua e con stelle, con aria soffocata e brusche tempeste di farina. Amare è un combattimento di lampi e due corpi da un solo miele sconfitti. Bacio a bacio percorre il tuo piccolo infinito, i tuoi margini, i tuoi fiumi, i tuoi villaggi minuscoli. E il fuoco genitale trasformato in delizia. Corre per i sottili cammini del sangue, fino a precipitarsi come un garofano notturno, fino ad essere e non essere che un lampo nell'ombra.